Nella visione dello studio c'è sicuramente la possibilità di avere una struttura che possa soddisfare le esigenze di un maggior numero possibile di pazienti che hanno la necessità dei nostri servizi, avere la possibilità anche di portare in altre aree quello che è la nostra competenza con eventuali altri studi in un prossimo futuro che non so quando sarà, e poi per quanto concerne me quello di riuscire a concentrarmi oggi come oggi più nella parte gestionale e quindi lavorare per far vivere una bella esperienza al paziente rispetto all'essere io a lavorare in bocca ai pazienti, perché la peculiarità del nostro lavoro è che da un lato sei un operaio, chiamiamolo così, dall'altro sei un imprenditore, ma quando raggiungi un certo livello di crescita non puoi fare entrambe le cose fatte come si deve. Quindi devi prendere una scelta, o trovare un imprenditore che ti gestisce e quindi tu fai l'odontoiatra di qualità, oppure diventi imprenditore e fai fare l'odontoiatria di qualità ai tuoi collaboratori che hai selezionato e che hai, individuato come qualitativamente adeguati per quello che è lo standard del nostro studio.